Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 A rengue signe, a rengue arin in egli aure, a reguero, e a calmar te l'umasse menelokilti naure loomillo, arnauvante tanna rasarion, araureon, arcoranarion. Nauvante calmar te l'umasse menelokalti anche menna, aranghe sie, erucarne iatta alte calma, rianalta calmature in auresse a ripizia calmature in loomisse a rieleni. Nauvante calmar te l'umasse menelokalti anche menna, arthurien auresse arloomisse archilti in cali morniello, nauvante tanna sanes mara, a renghe signe, a renghe arin i caunte aure. A rengue ero. A ea uve quine un oliva in enissen, arauile ai veli tellumasse menelokilti, areru ontene i alte arkelvar, ariglia ai uve quine un naiva erichtari in enissen, nostalentassen, ariglie rama voiti onnar nostalentassen. A regru kenne sanes mara, a regru laitan e te arquente, naia vinque arnarimbe, acqua tenenine arion, arnai ai uve i rimbe chemende, a renghe signe, a renghe arin i lampe aure. A regru, a-cole kemen cui ne onnar nostalentassen, lamni arkelvaller arkemeno arravani kelvar nostalentassen. A regru kenne kemenoj ravani kelvar nostalentassen, a ri lamni nostalentassen, ariglie kelvar i vanta arkemende nostalentassen. A regru kenne sanes mara, a regru, alve care atan vinulvasse, canta velve, Arturovas e arolingui, armenolo aivei arilambi arigliai cemen arigliai celfarivant arcemende. Areru ontaneatano venu eriasse, eruo venu esse ontanerias. Hanu arni ontaneriet. Areru laitanete, ar equa erutienna. Naia avinque arnarimbe, aqua te cemen arasa pagnanule. Arature arolingui, armenolo aivei arliglie cui neonna arivant arcemende. Areru, en, antanle liglie olvarcare laerdi. Iglia, iea ariglia, ipaluurese cemeno. Ariglia aldarcare laiavi jassene arerdi. Nasi amatuval. Ariglia hravani kelvain, ariglia menolo aivin, ariglia alivant arcemende. Iglia cuinan, anta iglia laicue olvarmatien. Areru kenne iglia liacarne, saren, nesammara, arenges igne. Rengia arin, ienque aure.